Inventiamo dei numeri? Inventiamo. Comincio io. Quasi uno, quasi due, quasi tre, quasi quattro, quasi cinque, quasi sei. È troppo poco. Senti questi. Uno straviglione di miliardoni, un ottone di miliardoni, un meravigliardo, un meravigliore. Io allora inventerò una cappellina. 3x1, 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 3x2, di secca, di bue, 3x3, di latte, caffè, 3x4, cioccolato, cioccolato. 3x2, 3x4, di sacco, di bue, 3x3, di sesso entrambi, 3x3, di macchi, 2x3, di macchi, 2x3, di ciascolti. 4x2, di bue. 5x4, di bue, 4x4, di bue, 4x4, di bue, 5x4, di ciascolti. 6x4, di bue, 5x4, di bue. Quanto pesa questa pasta? Due tirate d'orecchi Quanto c'è da qui a Milano? Mille chilometri nuovi Un chilometro usato E sette cioccoletti Quanto pesa? Pesa una lacrima Dipende La lacrima di un bambino capriccioso Fisa bene nel vento Quella di un bambino stamato Pesa più di tutta la terra Quanto è lunga questa lacrima? Troppo Allora inventiamo in fretta altri numeri per fine Li dico io alla maniera di Modena E io li dico alla maniera di Roma Donci, donci, trinci Quattro corinci Minimi minici Uffa, des Un si Don si Tre si Quali quali si? Bene, ben si Rifera, fe e Perci Quattro corinci Quattro corinci Un si Un si Un si Tre si Tre si Tre si Rifer Fe e Bechi Bechi